Buongiorno a tutti, sono Gino Fabbri. Oggi ci troviamo in provincia di Venezia all'interno della scuola Hangar 78. Partiamo con una preparazione di un prodotto di origine italiana, l'amaretto, proponendolo in maniera più accattivante, il macaron. Il macaron oggi lo faremo al cappuccino. Per la preparazione di questa ricetta ho al mio fianco Marco Mazzini, il mio braccio destro del laboratorio di pasticceria. Cominciamo dagli ingredienti. Per il pastello, zucchero velo, farina di mandorla, albume e un po' di colorante. Avremo un'altra base con la meringa all'italiana che la andremo a preparare con acqua, zucchero e albume. Iniziamo con la preparazione del pastello. Innanzitutto dobbiamo preparare il TPT. Che cos'è il TPT? È l'unione della farina di mandorle ridotta naturalmente in polvere. Questa farina deve già aver avuto un'asciugatura il giorno prima in forno per almeno 6-8 ore, circa a 100 gradi, e la uniamo assieme allo zucchero velo. Lo mescoliamo e abbiamo già preparato il nostro TPT. Fase molto importante perché questa è la struttura solida del macaron. Ora Marco inizia con la meringa all'italiana. Prepariamo uno sciroppo di zucchero nel quale Marco sta versando l'acqua, poi lo zucchero, il primo zucchero. Dobbiamo iniziare anche a montare l'albume. Se noi andiamo a montare troppo l'albume, troveremo dei difetti nella preparazione del macaron alla fine, quando andremo nel macaronaggio. L'albume deve essere montato nella maniera più giusta, cioè un montaggio che deve avere una lucentezza. Mentre lo sciroppo va in temperatura, comincio a fare una montatura molto lenta dell'albume. Andiamo a controllare lo sciroppo. Quanto siamo, Marco? 106 gradi, abbiamo ancora un attimo. Adesso aggiungo quel po' di zucchero che avevamo a parte per dare una maggior struttura all'albume. Noi vediamo una bella montatura quando i fili della frusta lasciano questo segno, questa scia. E questo è un momento importante per la meringa all'italiana. Dobbiamo fare in maniera che ci sia un sincronismo giusto tra la temperatura dello sciroppo e la montatura dell'albume. Siamo a 114, abbiamo fermato la cottura, facciamo riposare un attimo lo sciroppo così che toglieremo una gran parte di bolle d'aria. Ora Marco comincia con la versatura a filo all'interno dell'albume montato. Il caldo dello sciroppo fa sì che si coaguli l'albume, di conseguenza ora non facciamo altro che far raffreddare montando continuamente questo albume. Ecco che abbiamo creato la meringa all'italiana. Intanto che Marco aspetta e controlla il raffreddamento della meringa, iniziamo a colorare il pastello. Prendo il colore che serve, lo metto nell'albume che era rimasto a parte, lo verso all'interno del TPT e qua iniziamo invece con la marisa o il leccapentole a fare questa azione di amalgama. Quando raggiungiamo la temperatura di circa 50 gradi siamo pronti all'inserimento della meringa all'interno del pastello. Scrollando un attimo la meringa dalla frusta e ora con poche spatolate alla volta cominciamo il cosiddetto macaronaggio. È nell'azione della marisa che noi andiamo a dare più o meno aria a seconda di quello che ci può servire come risultato finale. Vedremo come con l'incorporo della meringa non abbiamo bisogno tanto di aria quanto di struttura. Vedete come ha cambiato l'azione del movimento? Dall'incorporo come era prima, ora sta facendo un altro tipo di spatolatura, di movimento. Questo è il macaronaggio. Vedete come si comincia a staccare dai bordi lasciando una scia del prodotto macaronato. Non deve avere molta aria. Se abbiamo una giusta quantità di aria, e lì sta il segreto, avremo un macaron che sarà bello
sostenuto, pieno, aeroso, ma senza avere la crosta esterna e senza avere un piede sotto molto sostenuto, come si dice in gergo. Ed ora partiamo con il dressaggio. Che cos'è il dressaggio? È la preparazione dello stampo del macaron. Marco adesso riempie il sac à poche con la massa di macaron che abbiamo preparato prima. Il sac à poche deve avere una bocchetta liscia 8 mm di diametro. Lo sac à poche non deve essere completamente pieno perché deve avere un'azione di manovra giusta e stabile. Ora Marco col sac à poche va su questi tappetini. Questi tappetini sono geniali perché con il cerchietto già pronto non fa altro che spremere il sac à poche fino alla misura che intendiamo fare noi. In questa fase qua noi abbiamo bisogno di fare il guscio, che è quello che Marco appunto sta preparando. In questo caso, avendolo al cappuccino, abbiamo preferito fare un colore un po' tenue, che non sia un colore bianco, ma che non sia neanche un colore che assomigli molto al caffè. Il colore è comunque molto soggettivo. Potete fare il colore che volete in base anche a quello che ritenete più opportuno. Possono essere fatte anche due abbinamenti di gusti diversi, di colore diverso, perciò un guscio chiaro e un guscio scuro. Di conseguenza avremo anche cromaticità diverse anche nella presentazione dei macaron stessi. Una volta dressato, noi andiamo a preparare sul tavolo due tappetini in silicone che sono adattissimi per fare che cosa? Due colpi così che andiamo a strutturarli per bene e a posizionarli togliendo eventuali punti che si sono create. Va bene anche uno strofinaccio piegato, l'importante è poter dare questi due colpi per attutire, non direttamente sul tavolo se è possibile. Dopodiché li andiamo a posizionare e metterli un attimino a riposo, una mezz'oretta, perché si formi questa pellicina che è molto importante in fase di cottura. Quando saranno diventati opachi passiamo alla fase di cottura. Andiamo ad infornare, temperatura 130 gradi per circa 16 minuti. Ecco i nostri macaron cotti in maniera perfetta. Per la farcitura partiamo con la ganache. La ganache è composta da questi ingredienti: panna, caffè liofilizzato, zucchero invertito, caffè in chicchi, cioccolato al latte e burro. La panna la mettiamo a scaldare sul fuoco, in questo caso sulla piastra a induzione, ma va benissimo su altre fonti di calore come il fornello. Mettiamo i chicchi in infusione, facciamo scaldare la panna portandola a bollore, dopodiché lo mettiamo in riposo per circa 15 minuti. Quando lo mettiamo in riposo dobbiamo avere l'accortezza di coprirlo con una pellicola trasparente. Dobbiamo scaldare il cioccolato. Come lo scaldiamo? Ci sono diversi metodi, i più comuni sono o scaldarlo a bagnomaria oppure adesso abbiamo la possibilità di scaldarlo al microonde. Il microonde va benissimo per fare questo tipo di lavoro in quanto non abbiamo la fuoriuscita del vapore che indurirebbe il cioccolato. Filtriamo la panna aromatizzata col caffè. Sto controllando il cioccolato che deve arrivare a 45 gradi. Marco intanto sta facendo l'amalgama con il caffè liofilizzato nella panna dove avevamo già filtrato i chicchi di caffè. Di conseguenza cominciamo a dare corpo alla ganache. Abbiamo incorporato lo zucchero invertito, prendo il cioccolato fuso, lo metto all'interno del contenitore, cerco di avere la temperatura del cioccolato mantenuta stabile in attesa di avere l'altra parte che sta preparando Marco. Prendendo la base aromatizzata che abbiamo, andiamo a creare un'emulsione. L'emulsione deve essere fatta almeno in 3 volte. La nostra ganache deve essere così, lucida, liscia, elegante. Ora prendo il burro, l'abbiamo tagliato precedentemente a pezzetti proprio per agevolare questo incorporo. Questa è un'altra parte di, chiamiamola emulsione anche questa. Mettiamo il burro a pezzetti, lo mettiamo magari in un paio di volte per essere più agevolati nell'incorporo. Una piccola parte iniziale di incorporo lo facciamo a mano in questa maniera. Andiamo a fare la mixata. È importante che non andiamo a incorporare molta aria, di conseguenza terremo l'asticella al di sotto della massa.
Ecco che abbiamo terminato la nostra ganache in attesa adesso di riposo. In base al cioccolato che noi andiamo ad utilizzare ha bisogno di tempi di riposo diverse. Se è fondente ha bisogno di almeno 12-24 ore di riposo per cristallizzare. Se è al latte ha bisogno di circa 48 ore, se è bianco addirittura 72 ore di riposo. Abbiamo preparato una teglia col bordo, la nostra ganache la andiamo a versare all'interno, la stendiamo in maniera più o meno uniforme, andiamo a coprirla e per 2 giorni la lasciamo a riposo. La nostra ganache è già cristallizzata. Dopo 48 ore noi la troveremo sotto forma di questa consistenza, morbida, però già sostenuta, già bella corposa. La farcitura è un passaggio importante per poter avere la giusta consistenza anche nella masticazione. Prendiamo i nostri macaron, i nostri gusci, rovesciati per poterli farcire, facciamo questa operazione. Prendiamo i nostri 2 gusci, li andiamo a posizionare così e li spingiamo da ambo le parti in maniera che la ganache fuoriesca da tutti i lati. Dopodiché li prendiamo e li andiamo a posizionare nei contenitori. Questi sono contenitori Silicomart preparati apposta per i macaron. Ora non rimane altro che chiuderli in maniera che non entri molta umidità e li posizioniamo in freezer qualche ora, dopodiché li andremo a togliere, mettiamoli in frigorifero per 2 o 3 ore e solo allora troveremo un macaron perfetto al consumo senza che abbia una elasticità molto forte al palato. Abbiamo visto i macaron. Ora potete usare i vostri gusci senza ripieno come meglio vi aggrada. Potete fare decorazioni di torte, finiture di monoporzioni, potete fare pasticceria di vostra creazione, tenendo sempre fede all'utilizzo base. Siate estrosi, divertitevi soprattutto. Buon lavoro!